Konnichiwa. L'altro giorno, aprendo il mio Instagram, vedo il post del mio amico e maestro Massimo della scuola Kenshikai. Questo breve video mostrava l'inizio della lezione e numerose persone si preparavano appunto a iniziare la lezione di karate. Il video riportava una frase tipo "non male" per essere praticamente la metà di luglio. Un chiaro riferimento al fatto che mancassero diverse persone a lezione, ma che comunque faceva vedere come tanti studenti abbiano la volontà di continuare la loro ora di karate. Anche nel mio dojo è la stessa cosa, ma naturalmente c'è la scuola, il caldo, il lavoro, insomma, arriva il momento che ci vuole una pausa. Io penso di no. Il karate è come l'acqua bollente, se si smette di scaldarla l'acqua si raffredderà. Questa è una famosa frase di Gichin Funakoshi. Adesso vi rivelo la frase che ogni maestro non vorrebbe mai sentir pronunciare da un suo studente. Siete pronti? La frase è: mi prendo una pausa, oppure viene detta anche in molte varianti: sono costretto a prendermi una pausa, sono stanco, penso di aver bisogno di fare una pausa, ho troppi impegni, scuola, lavoro, devo prendermi una pausa. Allora, ci sono 168 ore settimanali rispetto alle circa 3-4 ore che trascorrete nel dojo. Non ho reso l'idea. Ci sono 730 ore in un mese, di cui circa 12-15 passate ad allenarvi. Non vi ho ancora convinto. In un anno ci sono più di 8700 ore, delle quali solo circa 120 le passate ad allenarvi. 120 se fate tutte le lezioni, ma proprio tutte. Possono queste poche ore avere qualcosa a che fare con i vostri problemi di lavoro, scuola, vita sociale o con il tuo esaurimento e stanchezza mentale percepito? Parliamone. Quando facciamo karate o una qualsiasi arte marziale, o si smette o si continua. Esiste sempre un sì o un no, esiste sempre il fare o il non fare. Nessuna pausa, non esiste fermarsi, le pause e le interruzioni sono la cosa peggiore che ognuno di voi può fare. Quando si fa una cosa, quando si sceglie di fare un'arte marziale o una disciplina, nessuna pausa. O ti alleni o semplicemente non lo fai. È tutto qua. Bene ragazzi, il video finisce qui, continuate a iscrivervi al canale e come? Ah, volete sapere anche perché? Ah, perché voi dite invece chi è portato a fare lunghe pause vuole sapere perché? Allora, vi darò la spiegazione, ma fortunatamente non devo inventarmi alcunché di risposta. Funakoshi ha descritto perfettamente questo principio. Il karate è come l'acqua bollente. Se si smette di scaldarla, si raffredderà. Avete capito? La metafora è questa. L'acqua che bolle è quando hai raggiunto un buon livello nelle tue sessioni di allenamento. L'acqua che bolle, che è viva, che scalpita, da questo momento in poi puoi mantenere l'acqua al punto di ebollizione molto più facilmente di quanto hai dovuto fare per portarla lì la prima volta. Adesso hai capito? Ok, in altre parole Funakoshi ci dice: anche se avrai comunque bisogno di allenarti molto duramente per raggiungere un certo livello di abilità, da quel momento in poi ci vorrà meno sforzo per mantenere quel livello di abilità che hai raggiunto. È un concetto molto semplice e molto realistico, eppure così tante persone non riescono proprio a comprenderlo. In dojo ci saranno poche persone che si allenano regolarmente e costantemente per tutto l'anno, e sicuramente sono le persone più abili e che riescono ad avere una forma fisica ed una concentrazione superiore rispetto a tutti gli altri che non lo fanno. Ma dopo aver raggiunto quel livello, in un certo senso, possono anche rilassarsi. Diciamo che hanno conquistato una vetta e per continuare a godere del panorama basta solo non scendere. Comunque il punto è che sono riusciti a far bollire la propria acqua e quindi adesso non è così difficile mantenerla bollente. La lezione è: il karate è come l'acqua bollente, senza calore costante alla fine ritornerà al suo stato tiepido. Il problema è che molte persone pensano che sia difficile mantenere l'acqua calda. Molte persone pensano che sia veramente complicato continuare a mantenere la propria acqua bollente. Pensano che richieda la stessa quantità di sforzo continuo che hanno dovuto fare per far bollire l'acqua la prima volta.
Quindi scaldano, raffreddano, scaldano, raffreddano, raffreddano, scaldano la loro acqua in una continua ricerca di come fare per trovare la motivazione. Intanto però la loro acqua non sta mantenendo un buon livello di ebollizione e potete immaginare che fare le cose in questo modo non è il modo esatto di far bollire la vostra acqua della vita. Sicuramente no. Facendo le cose in questo modo, molto probabilmente la vostra acqua, sottoposta a tutti questi sbalzi, evaporerà prima di bollire. Il che vorrà dire che chi pratica inizierà a cambiare o il praticante probabilmente morirà prima di aver raggiunto un buon livello di abilità. Di solito da maestro e da insegnante vedo tutto questo in anticipo, se solo guardo il praticante con la semplice metafora di Funakoshi. La soluzione è semplice: scalda quel fuoco e mantienilo alto. Il modo giusto per far bollire l'acqua è dargli un flusso unico e continuo di calore intenso. Quindi queste persone dovrebbero dimenticare le loro preoccupazioni o tutti i loro dubbi. Se credete in quello che fate, la vostra acqua bollirà e dovete solo lasciare il fuoco caldo, perché questa è la cosa giusta da fare. Quindi non esiste pausa. Quante volte sento ripetermi: devo finire questa cosa, ma poi tornerò ad allenarmi. Come detto da un famoso maestro di karate, amici, dove non c'è pratica, non c'è praticante di karate. Non dovresti mancare mai di esercitarti. Chi porta avanti questo progetto non si ferma, non lo fa, ma continua regolarmente, e dovresti farlo anche tu. Ma molte persone continuano a far rimbalzare la temperatura del loro karate ed allo stesso tempo si chiedono perché il loro karate non è caldo come quello dei loro compagni. Beh, la ragione è lì, sotto i vostri occhi. È il fermarsi di continuo, fare lezioni a singhiozzo. Fermarsi è la cosa peggiore di sempre. Fermarsi interrompe la vostra rincorsa. Il fermarsi è l'inizio del decadimento e della regressione per un praticante. Per i puristi delle arti marziali, fermarsi è l'inizio della morte di un praticante. Quando scegli di fermarti, dopo ti impegni non solo perché vorresti tornare alla stessa velocità di prima e vorresti riportare velocemente la tua acqua alla temperatura giusta. Insomma, vorresti guadagnare lo stesso livello di karate che avevi e che vedi nei tuoi compagni. Per essere sincero, devo dirti che ogni volta che ti fermi, allunghi la tua strada verso il tuo obiettivo. E questo, se ci pensi bene, è piuttosto ingiusto nei tuoi confronti, considerando quanto tempo, sudore e fatica hai sacrificato per raggiungere il livello in cui eri. Soffermatevi a pensare a questa cosa e vedrete che vi farà riflettere. Quando si pratica di arti marziali ci vuole rispetto, ma ci vuole rispetto per se stessi. Quindi dovete smetterla di mancarvi di rispetto. Dovete smetterla di mancare di rispetto al vostro tempo, ai vostri soldi, ai vostri sforzi e al vostro percorso di vita. Non fermatevi, mai. Ogni volta che ti fermi è come se tu dicessi a te stesso: non valgo abbastanza per continuare. Fermarsi sarà un'enorme perdita di tempo. Fermarsi ti farà perdere un vantaggio incredibile. Nella mia pratica, specialmente da quando insegno, io sono stato presente a lezione con dei legamenti compromessi, con alcune dita delle mani e dei piedi rotte, con la febbre alta. Sono stato a lezione mentre mia madre era in ospedale che lottava fra la vita e la morte. Sono stato a lezione quando ero molto triste. Sono stato a lezione anche con una commozione cerebrale. Sono uscito dall'ospedale e il primo posto dove sono andato è stato qui, in dojo, a fare lezione. Nella mia vita ho fatto di tutto per mantenere la mia acqua al punto caldo che è adesso e non permetterò a niente ed a nessuno di lasciare che si raffreddi. Concludendo, parlando seriamente, nessuno nelle arti marziali merita una punizione così orribile come una pausa dopo tutto quello che avevi fatto per arrivare fino a lì. Quindi continuate ad esercitarvi, continuate ad allenarvi, continuate a praticare, continuate a far bollire la vostra acqua, perché ragazzi vi garantisco che ne vale la pena. Uss.